Terraformer, dov'è la tua pala? Sono qui! Allora, fai scendere qua di uno, qui, dove sono io? Così, no, sei tonto allora, eh. No, ma... Eh, ma... No! No, no, sei un piatto a buttaglio! Ti dobbiamo scavare, cretino! Non abbiamo capito! Imbecille! Sei proprio non capente! Scava! Scava, strappo! Aspettavo altre indicazioni! Vuoi insulti per scavare più veloce? Scava! Bestia! Oh! Ma sei stato in mezzo? Come fa a scavare una creatura? Ma sai, zitta, che te non difenderlo, tanto per difenderlo! Ma infatti fa un sacco di soldi, lui, adesso! Oh, rubiamoli cash! Ma no! Te già guarda nulla! T'hai detto! La scarnifica al terreno!